Non muoverti, se ti muovi lo infrangi, è come una gran bolla di cristallo sottile stasera il mondo, è sempre più gonfia e si leva, o chi credeva di noi spiarne il ritmo e il respiro, meglio non muoversi, è un azzurro subacqueo che ci ravvolge e in esso pullulan forme, immagini, rabeschi, qui non c'è l'una per noi, più oltre deve sostare, né schiumano i confini del visibile, fiori d'ombra non visti, immaginati, frutteti imprigionati fra due mura, profumi tra le dita dei verzieri, oscura notte, crei fantasmi o adagi tra le tue braccia un mondo, non muoverti, come un'immensa bolla tutto gonfia, si leva, e tutta questa finta realtà scoppierà, forse, noi forse resteremo, noi forse, non muoverti, se ti muovi lo infrangi, piangi.